sarà quello perduto o mai avuto, di cui ricreeremo il volto negli specchi interiori. Quel volto perdurerà nella nostra memoria, in quei campi fitti di grano modellati dal sole, fino alla cenere. Tutto è ambrosia quando la stanza è colma e i pensieri sono rondini nella più mite estate. Le strade si inebriano d'oro, si vestono da sposa, aulente rosa. Allora vorremmo correre e gridare quanto la vita sia bella e che il mondo è madreperla dove si vuole restare e in una ridda cantare ciò che non smuore. Il tremito che chiamiamo amore. Puro, il mondo somiglierebbe a te. Chi si inginocchierebbe per raccomandarsi l'anima trovandosi già in paradiso? Sì, mi avvicino mentre taci, inquieto cherubino. Sento i tuoi pensieri e vorrei avvincerli, farli miei, purificare con essi quei residui di tenebra dalle mie arterie. Di notte poi tu, dormiente, sul bianco telone della stanza, io e Neiroi proiettano le immagini e così, leggiadro per non svegliarti, io ti vengo accanto e appoggiata alla tempia, spicchio di melagrana, cerco di ascoltare le voci. Ormai non so se sia estate o inverno, se è declinata davvero la deturpante stagione tra le ciglia. Basta così poco per ripiombare nella forra. Mi basta percepire che ti ho sognata, anche se al mattino non ho scorie. Vedere appena un tralcio d'erba pensile danzare beffardo fuori dalla finestra che già sprofondo, sconfinato tormento. Setacciare i canali dove mi cercavi. A fatica mi rimescolo tra le coperte. Sonnecchio ancora un po', sperando che qualcosa appaia o scompaia in questo folle marasma d'addio. Bastò la neve a sporcarti con i suoi sussurri scomposti, sospiri rubati alle ombre. Sulla pelle dei platani rimane la poesia dei nostri corpi, versi sparsi come i baci folli degli amanti. Non giurare col sangue l'unione, non guardarmi mentre ti dono il cuore.
esplosero i fiori nel gelo, essenza dei giorni senza vita, quando i desii più dolci mutarono volto al risveglio.